Un vero plebiscito, peraltro meritato. L'attore d'origine napoletane, residente da sempre a Caserta, Tony Servillo, riceverà un premio alla carriera della 62esima festa internazionale del film di Locarno, il prossimo 6 agosto. A protagonista del Divo è riservato un Excellence Award che gli verrà consegnato dopo un incontro con il pubblico, con lui premiati attori del calibro di Susan Sarandon, John Malkovich, William Defoe, Michel Piccoli e Carmen Maura. I riconoscimenti non finiscono qui. La sua doppia interpretazione del Camorrista in Gomorra e di Giulio Andreotti nell'ultimo film di Sorrentino gli avvalsa anche il premio come miglior attore europea 2008 a European Film Awards. Per due volte ha vinto il Davide Donatello come miglior attore italiano dell'anno per le conseguenze dell'amore alla ragazza del lago. Servillo potrebbe centrare quest'anno il Tris, dal momento che è candidato come miglior attore al Davide Donatello 2009, che si terrà l'8 maggio. Oltre alla sua categoria il film del regista napoletano Sorrentino ha ricevuto ben 16 candidature contro le 11 di Gomorra, lungometraggio del romano Garrone tratto all'ormai celeberrimo libro di Roberto Saviano. Ma non è finita. Presso la Cineteca italiana è partito un omaggio originale a Tony Servillo, messo in parallelo ad un attore che come lui ha interpretato spesso personaggi scomodi e complessi, Gian Maria Volontè. Il rassegna molti dei suoi film, dalle conseguenze dell'amore al divo, da Gomorra a Luna Rossa, dalla ragazza del lago all'home in più, passando per la salita e episodio tratto dai Vesuviani. Tanti riconoscimenti per colui che è senza dubbio attualmente il miglior attore italiano e figlio della grande tradizione teatrale campana.